Aveso stai in diretta Ma cazzo Vai la nostra, gioca, ci stiamo No, no No, no, frema No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no Oh, vieni qua Oh, bar, ma dai il mio telefono No, no, non dà il mio telefono Damian Non ha saccagare, dai a qui loco Metti il mio telefono, cosa è quella roba lì? Telecamera di noi Metti il tuo, non togliere il mio Metti il tuo Metti il tuo Mettilo Mettilo Ogni tanto l'ho fatto Così quando buco Raga, una birra che faccio per me. Una birra. Con te. Una birra, bello. Si offrono il po' di una seconda. Devo tirarlo e devo fare. All'aere, all'aere lo fai. Oh, la fai, la fredda. La fredda. Era un'escomersa da birra, bello. Vai, fa loco. Vai, non la fa loco. Ah, ci fai. Sei rimasto. F***a tua, è testa in giù, mi hai detto. Ah, così dici, tu testa in giù. Non ti piaci di più così. Un po' più logico, mi sembra. Scrive. E sennò fa loro. Siamo. È partito. Oh, 21 questa. Non è andato per il negro. No, 21, 21. No, 21. No, 21, 21, 21. È partito. È partito. È partito. Vamanolo. Oh, i rubia! Cos'ha fatto? Matalo! non con le gambe, ho bello non stira non stira non stira non stira non stira mandalo per la Filippina e decide che cagliate che sta matando la lingua non stira non stira non stira senti oh bastardi quando torna non conosco mamacuevo blocco blocco andiamo dentro ehi non basta neppi e io meto tambien palce pariguallo non stira un tiro metio en el dientero non stira non stira non stira che è che è rulli non stira stira che è rulli grazie con lui, grazie con lui